POSSO BACIARTI? Certo che non puoi. Ma quanto sei bella! Ti ricordi quella volta in palestra che mi dicevi che non mi basta mai? Non me lo ricordo. Ma quando è che sei diventato così stupido? Dimenticavo, tu sei meglio di me. Ci vuole poco ad essere meglio di te. Non mi tocchiere! Ma che cazzo vuoi? Voglio che rispetti le regole! Io non ti tradirò mai! Più torto me lo taglio, hai capito? Me lo taglio! Taglia, taglia! Vedi, ma com'è fatto a vivere con te in tutti questi anni? Com'è che ho fatto? Com'è fatto io a vivere con te? A fare due figli con te? Ti chiedi mai come sarebbe stato? Se invece di mollare avessimo resistito? Se potessi tornare indietro... ...gireresti i tacchi. Rifarei quasi tutto. Era un grande amore e ci siamo amati tanto, ci siamo amati tanto. Dillo. Cosa devo dire? Che non mi ami più. Dillo tu. Io non ce la faccio. Sto simpatico a tutti, sto sul cazzo solo a te. Ciao! Audio. Ciao!